Mi atteggerò come un campione di Dragon Ball Sì Allora, oggi il nostro scopo è quello di dimostrare che Un fulmine può colpire anche sette volte nello stesso posto Però è sempre ingiusto che lo faccia Adesso noi Che cosa stai dicendo? Nivello casuale Cioè vuoi dire che solo perché io ho vinto le due partite precedenti Tutti e due il girasole cominci tu Oh, oh, oh Che, che poteri No, il girasole Il potere qui è buono il potere del girasole Ti stai perdendo un verde ma non fa niente No, non me ne frega niente Orca Non me ne frega niente perché qua il punteggio deve aumentare con il moltiplicatore Sì, ma così non prende, non rimbalza, non mi piace così Fermo Cosa? Che cazzo ci sta? Buono così Ci stanno i cosetti là Porco due Ahah 18.000 punti però non è male come primo tiro, dai Giusto la metà Giusto la metà Non è meno la metà No, no, no No, no, no No, no No, no No, no No, no Ok, meno 25 Ho già voluto provare Ci ho voluto provare E' vero Bravo eh Stai a 5.000, 25 non si tocca E' una mappa di merda Annaggia Risali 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 Tira La corrente Guarda quanto c'ha culo Ah perché? Solo perché ci vuole provare Attenzione Si Oh, un sinergo aggressivo Oh, è che? Vabbè Però Carca puttana sti cazzo di verde Buono, buono così Aspetta, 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 aspetta Aspetta Vai Sì Sato Allora Attenzione Attenzione Sinergo prova Prova a fare un tiro carpiato All'indietro Potrebbe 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 No, non potrebbe Allora Redez Cosa vuoi fare nella vita? Voglio fare questa estrema Va bene E quindi come la fai? Facendo passare La palla Deve toccare Poi deve entrare lì Sì Siccome sta facendo calcolo Io non mi preoccupo affatto La palla andrà puttane Carambolando Sì Facendo un triplo carpiato Quello ritocca La il primo E poi Lì Vai, tira sta palla Bello il carambolaggio Ma no, più o meno Ma stai a guardare Affanculo ho fatto questa estrema Può essere Vai su 5.000 5.000 Per favore Peggo Bravo Bravo Preciso 5.000 Spietato Forse ho vinto No, te l'hai presa in culo Guarda Di 700 punti di merda Guarda Quanti punti Nemmeno 700 Va bene Va bene Non è un problema Non è un problema Che vuoi Che vuoi Ehm L'unica Vai Vai Andiamo Andiamo Sotto ci dobbiamo andare Eccolo Eccolo che ci prova subito Immediatamente A prendere il suo potere di merda E prende il viola Eccolo Eccolo Dolore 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 No, non ho fatto niente 12.000 Non me lo mette qua sotto Il... Cappella magica O quello che chiamo viene Incredibile Vai Cappella Cappella Siamo solo Bellissimo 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 Ragazzi È stata un'emozione incredibile vedere un tiro con il cappello magico così disastroso Ricordati che c'è un altro tiro con il cappello Quindi non ridere Cappella magica Se ne avessi fatti due sarebbe stato di cazzi amarissimi Tanto va la ragetta Larga Oh merda Dai e dai però Non può essere così Però Comunque mi stai quasi battendo Ma che quasi battendo Che stai avanti di 700 punti Oh Guarda Mi stai a fa risudare un'altra volta Sta risuccedendo PUM La mia fiala magica è terminata Ecco Ti crede il culo ha una durata A sto punto in un'ora E poi Se ti puoi... Vabbè dopo di questa Finiamo di gioca' eh 16.000 Vai coniglio Vai coniglio No E dai Ma mi perculi Coniglio di merda Mi perculi Hai fatto un gioco di punti Mica ti puoi lamentare Cioè Ti potresti lamentare se non fu Ma ma fanculo quanto hai Quanto hai a ste mappe oh Perché questo è inutile qua E' proprio Che cazzo vuoi fare? Bravo Dai Si Vabbè Basta che video il rosso Che cazzo mi prego a me Che cazzo devo fa' qua Che devo fare? Un pa' di merda I tiri belli Pensavo a prendersi qualche palla Oh Yeah No Yeah Guarda la quel moltiplicatore a 2 miliardi Vaffanculo Dai Dai Per Diana Prendilo Ma fai culo Meno 20 Meno 20 Meno 20 Io invece mo ti faccio una roba Tiro lungo più Accoppiamento 2 3 4 18 Devo provare Devo provare Ragazzi Pazzo Aspetta Aspetta che lì è interessante Ah è molto interessante Volo così Madonna però Finito E' finito Io ho perso Ha perso Redex No ancora Dobbiamo fare un ultimo livello Che ti chiede che ti lascia andare così facilmente Giocano a nuovo livello Livello casuale Però anche i personaggi saranno casuali E mo' ti capita Minimo il drago La seppia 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 dell'amicizia La seppia dell'amicizia Perché ti sorprendi L'avevo detto Per favore seppia Vedi che cazzo devi f... Seppia Pia Madonna Madonna Che dolore Madonna che c'è Che c'è Porsche Leки Per favore Per fav.. Vai così Che cazzo Okay E la seppia qua è tipo iperpericolosa Lo sai Oh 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 No dai Prouscito Oh oh Attenzione Attenzione Signori No Guarda che No Ha vinto Ha vinto Lui la partita Ha vinto tra Oonna E così prendo un altro tiro E' mo' impossibile Cioè ho perso Abbi fiducia Devi aver fiducia No io ho perso perché puoi fare guarda Puoi moltiplica tutto il Cristo Re Cioè io posso vincere solo facendo una festa estrema E cadendo sul 50.000 E vista la mia tendenza Buono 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 Mi ha devastato ragazzi Mi ha letteralmente devastato Buono così Oh Meno male Attenzione Sì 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 Qua la sfida è prendi il viola più che puoi No qua la sfida è cercare di non No Dai Dei morire male Uno Uno Ok Aspetta Aspetta Che possiamo fare qua Oddio Oddio Che fortuna Sfacciato Vuoi fare questa estrema 5.000 ragazzi Però Però Non arrivo a battere Ci posso arrivare Cioè Nel cuore Nel cuore Nel cuore Ragazzi Nel cuore 3 su 3 3 su 3 Vieni Guarda Recupera E vince Recupera E vince Il culo di oggi Il culo di oggi Era tantissimo Che non lo vedevo E' uscito fuori Con un culo Ma un culo E l'avete visto Io ho combattuto Non l'ho tirato a cazzo Ha il culo Dalla sua Di nuovo Dalla sua